Masi Levarie Soave Classico Masi Soave Classico, Levarie, per indicare quelle colline esposte appunto a Levante, a prendere quel sole che aiuta a maturare le due uve contenute in questo vino, la Garganega e il Trebbiano di Soave. Il Soave è il vino bianco degli italiani, si può dire. Piacevole per le sue caratteristiche fruttate e i suoi profumi delicati di fiori. Il colore giallo paglierino non fa certo paura. Il profumo è di buona intensità e ci preannuncia una certa freschezza e dei bei fiori. Al palato è convincente, una buona freschezza, una buona acidità, è unita anche a un certo spessore, con un aroma leggero di nocciola. È un vino decisamente da aperitivo, da bere da solo o da accompagnare con carni bianche o risotti leggeri, ma perché no anche con delle preparazioni con le uova. Grazie. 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 Grazie.